armato l'obiettivo. Allerta. Hey yo, what the fuck? Hey, yo, the pizza. Torna subito in battaglia. No, era collateral. Riparto. Oh! Oh. No, vabbè. Hey yo! Che cazzo è? Come spiegarlo? Cioè, non so come spiegarlo. Comunque una persona che conosciamo io e Zan. Pure mi sembra di conoscere. Ma di chi è sto server? Difender. Che cazzo è? Ah, cazzi che vuole giocare. Sestupla. Se siamo in tanti ci possiamo giocare. Cosa? A Minecraft. Ah, pensavo a Battlefield. Vai, guardo. Cosa? Server coi cheat. 8. Raga, ma che Ma che cazzo ho appena stronzata. fatto? 19. 9. Ma Dio. non era quello che citava. Dimmi in pausa, Arius sta scrivendo. Cosa, Zan?